Com'è sentirsi rinnegata proprio da chi dovrebbe proteggerti? Quando Silvia scopre di aspettare un figlio, nonostante la paura, spera nel calore della sua famiglia, ma quello che riceve è gelo, giudizio, silenzio. Ciao, sono Rossana e oggi vi racconto una storia che brucia, la storia di una ragazza lasciata sola nel momento più fragile della sua esistenza, ma anche in mezzo al dolore più profondo può arrivare un raggio di luce. A volte è un atto di gentilezza inaspettata a cambiare tutto. Una fredda sera di dicembre, nella storica Piazza Pretoria a Palermo, avvolta in un silenzio quasi mistico, Silvia, una giovane donna di 22 anni, era rannicchiata su una panca di pietra. La mano le accarezzava istintivamente il ventre, che nascondeva una vita di 4 mesi. Il suo cappotto leggero offriva una misera protezione contro il freddo pungente. Era stata allontanata dalla sua famiglia, bollata come un disonore a causa della gravidanza, e il mondo sembrava averla abbandonata. Ma quella notte il destino aveva in serbo un incontro inatteso che avrebbe riscritto la sua esistenza. Andrea Bonazzi, un uomo di 35 anni, dirigente di un'importante azienda agricola, stava tornando a casa dopo una lunga cena di lavoro. Mentre attraversava la piazza deserta, la sua attenzione fu catturata da quella figura fragile. C'era qualcosa nella sua vulnerabilità che gli toccò profondamente l'anima. Andrea non poteva immaginare che quella ragazza, apparentemente senza dimora, sarebbe diventata la persona che avrebbe riempito il vuoto nella sua vita, né che il piccolo che portava in grembo gli avrebbe mostrato il vero significato dell'amore. 3 settimane prima, la vita di Silvia era radicalmente diversa. Studiava con passione storia dell'arte all'università, viveva nella sontuosa residenza dei suoi genitori e aveva un futuro promettente. Poi, un test di gravidanza positivo aveva distrutto ogni certezza. Suo padre, un noto magistrato, aveva urlato che era una vergogna per il loro nome. Sua madre l'aveva cacciata di casa. E il padre del bambino, Marco, era svanito nel nulla. Il freddo si faceva sempre più intenso. Silvia sentì dei passi avvicinarsi. Un uomo elegante si fermò davanti a lei. «Signorina, sta bene?» chiese con voce profonda. Silvia mormorò che si stava riposando. Ma l'uomo, Andrea Bonazzi, comprese la sua situazione. Quando Silvia ammise di non avere un posto dove andare, Andrea sentì un dolore acuto. Aveva accumulato una fortuna, ma non aveva mai provato la disperazione che leggeva negli occhi di quella ragazza. Andrea prese una decisione impulsiva. Le offrì di passare la notte nel suo appartamento. Silvia, dopo aver scrutato la piazza deserta e sentito il vento gelido, accettò con diffidenza. L'appartamento di Andrea nel centro storico di Palermo era un'oasi di calore e comfort. Mentre preparava il tè, l'immagine di Silvia non lo abbandonava. Nonostante avesse tutto, si sentiva vuoto da anni. Le persone che frequentava erano attratte solo dal suo status e la sua famiglia lo vedeva unicamente come il figlio di successo da esibire. Quando Silvia tornò dal bagno, Andrea le spiegò che anche lui conosceva la solitudine. Silvia lo guardò incredula. Come poteva un uomo così ricco sentirsi solo? Andrea le spiegò che le ricchezze materiali non potevano colmare un vuoto interiore. Silvia decise di aprirsi con quell'uomo che le aveva mostrato più gentilezza che la sua famiglia in settimane. Gli rivelò di essere incinta. Andrea non batté ciglio e le chiese della sua famiglia. Lei raccontò di come i suoi genitori l'avessero cacciata di casa e di come il padre del bambino fosse sparito. Andrea sentì rabbia. Le spiegò che l'amore non era qualcosa di cui vergognarsi e che la vita che portava in grembo era amore puro. Silvia sorrise. Quando le chiese la data del parto, lei rispose: maggio. Andrea prese una decisione impulsiva. Le offrì di restare lì per il tempo necessario a rimettersi in piedi. Silvia protestò. Andrea le spiegò che era un investimento. Lei aveva il coraggio di amare incondizionatamente, lui la stabilità. Forse potevano aiutarsi. Lei camminò nervosamente per la stanza. Il bambino aveva bisogno di stabilità e cure. Il suo istinto materno le diceva che questa poteva essere la sua ancora di salvezza. Andrea promise che non l'avrebbe mai più lasciata dormire su una panca. Silvia vide sincerità assoluta. Accettò, ma solo fino a quando non sarebbe riuscita a cavarsela da sola. Andrea sorrise, sentendosi utile, e le disse: «Benvenuta a casa, Silvia». I primi giorni nella casa di Andrea furono insoliti. Andrea si dimostrò premuroso. Silvia si svegliò con forti nausee. Andrea si precipitò a portarle acqua e biscotti secchi.
Stupita, Silvia chiese come sapesse cosa fare. Andrea ammise di aver passato la notte a cercare informazioni sulla gravidanza. «Perché fai tutto questo per me?» chiese finalmente Silvia. «La mia vita era perfetta sulla carta, ma tornavo a casa e trovavo solo appartamenti vuoti», spiegò Andrea. «Quando ti ho vista, ho visto qualcuno che lottava per amore puro. Ho capito che mi mancava uno scopo vero». «Ma io non posso darti nulla», disse Silvia. «Sono solo una ragazza incinta senza niente». «Ti sbagli», replicò Andrea. «Tu hai tutto quello che conta, un cuore capace di amare, il coraggio di proteggere tuo figlio, una forza che pochi possiedono». Quella sera Silvia gli raccontò dei suoi sogni di diventare una restauratrice d'arte, della sua passione per i capolavori antichi. «E se potessi tornare a sognare?» disse Andrea. «Potresti riprendere l'università, finire il tuo progetto, avere una carriera e la gioia della maternità». «È impossibile», disse Silvia. «Non posso permettermelo». «Ma io sì. Non ti piacerebbe che tuo figlio crescesse vedendo sua madre realizzare i suoi sogni?» Silvia sentì gli occhi riempirsi di lacrime. «Perché faresti tutto questo?» «Perché tu mi hai dato uno scopo. Per la prima volta in anni mi sveglio per qualcun altro». «D'accordo», disse Silvia, «ma a una condizione. Siamo partner in questo». Andrea sorrise. «Partner? Mi piace questa parola». Si strinsero la mano, sentendo l'inizio di qualcosa di nuovo. 2 mesi dopo, la vita di Silvia era cambiata. Si era iscritta di nuovo all'università e aveva ripreso il suo progetto. Andrea aveva trasformato una stanza in una cameretta e l'accompagnava alle visite. Il giorno dell'ecografia per scoprire il sesso del bambino erano emozionati. Era una bambina. Andrea strinse la mano di Silvia, entrambi in lacrime. «Nostra figlia», sussurrò. Silvia capì di essersi innamorata di lui. Quella sera Silvia confessò di amarlo. Andrea rimase sbalordito. Poi si inginocchiò, confessando di amarla da quella prima notte in piazza. Quando le chiese di sposarlo, Silvia rispose sì, senza esitazione. Avevano trovato un amore nato dalla scelta consapevole di costruire qualcosa insieme. Una settimana dopo il fidanzamento, il signor Moretti, il padre di Silvia, si presentò con 2 avvocati. Silvia rimase scioccata. Il padre la accusò di aver pensato di poter sparire. Andrea si mise protettivamente davanti a Silvia, mentre il signor Moretti lo definiva il ricco sprovveduto che si era lasciato raggirare. Andrea mantenne la calma, spiegando che Silvia non gli aveva mai chiesto nulla. Uno degli avvocati rivelò le condizioni. Silvia doveva dare il bambino in adozione appena nato. In cambio, i genitori l'avrebbero riaccolta e le avrebbero pagato un appartamento, ma doveva rompere ogni legame con Andrea. Quando la madre di Silvia definì la gravidanza un incidente e il padre parlò di errore, Andrea esplose chiedendo come osassero chiedere a Silvia di rinunciare a sua figlia. Il signor Moretti diede a Silvia un ultimatum: o tornava a casa alle loro condizioni o non esisteva più per loro. Silvia guardò i suoi genitori, poi Andrea. La scelta fu chiara. Rispose che non esisteva più per loro, perché non avrebbe mai rinunciato a sua figlia, né all'uomo che la amava. Dopo che i genitori se ne andarono, Silvia crollò tra le braccia di Andrea, che le sussurrò che aveva fatto la cosa giusta e che ora la sua vera famiglia erano loro 3. 3 mesi dopo, in una clinica privata, Silvia affrontava il parto con Andrea al suo fianco, che le sussurrava parole d'amore. Con un ultimo urlo, Silvia diede alla luce la bambina più bella che Andrea avesse mai visto. Quando il medico mise la neonata sul petto di Silvia, entrambi piansero di gioia. Silvia sussurrò alla piccola di essere la sua mamma, mentre Andrea accarezzava la testolina, dichiarandosi il suo papà con voce rotta dall'emozione. Decisero di chiamarla Sole, la loro luce in una notte buia. 2 settimane dopo, nella piccola chiesa di campagna dove si erano sposati, battezzarono Sole. La chiesa era piena di amici di Andrea e colleghi di Silvia. L'unica famiglia assente era quella biologica di Silvia. Uscendo dalla chiesa, Silvia vide sua madre in fondo alla strada, che li guardava da lontano. I loro occhi si incontrarono e Silvia vide rimpianto negli occhi della donna. Ma era troppo tardi. Aveva scelto la sua famiglia. Un anno dopo, nella loro nuova casa con giardino, Andrea guardava Silvia che leggeva una storia a Sole. Silvia aveva pubblicato il suo primo saggio d'arte, una storia di rinascita, ed era diventato un bestseller.
Riflettendo su quella notte in piazza Pretoria, Andrea confessò a Silvia di pensarci spesso. Lei gli rispose che era stato il destino e che li aveva salvati entrambi. Andrea la corresse. Erano stati loro a salvare lui. In quel momento, Sole rise e afferrò il naso di Andrea, pronunciando chiaramente la sua prima parola. Papà. Silvia e Andrea si guardarono con le lacrime agli occhi. Sole amava Andrea come un vero padre e lui le amava entrambe più della vita. La loro storia dimostrò che la famiglia non è definita dal sangue, ma dall'amore, che a volte bisogna perdere tutto per trovare quello che conta davvero e che l'amore vero non conosce confini, non pone condizioni, non giudica. Silvia aveva perso la famiglia che l'aveva cresciuta, ma aveva trovato la famiglia che aveva sempre sognato. Una famiglia costruita sulla scelta, nutrita dall'amore e benedetta dal miracolo di una bambina che aveva unito due cuori solitari. Tutto era iniziato con un atto di gentilezza in una notte fredda, quando un uomo aveva visto una ragazza su una panca e aveva deciso che nessuno dovrebbe essere solo al mondo. Quali sono le vostre storie di gentilezza inaspettata? Credete che la vera famiglia sia quella che si sceglie? Condividete le vostre esperienze. Se questa storia ti ha emozionato e ti ha fatto credere nel potere dell'amore incondizionato, lascia un mi piace, iscriviti al canale e attiva la campanella per non perdere le prossime uscite. Sono Rossana e non vedo l'ora di raccontarti la prossima storia.